Il Paradiso Perduto Scale per il cielo, ripide e consumate, portoni chiusi come disperazioni assolute. Il Paradiso è una musica strana per il mio sentire, un arpeggio perpetuo disciolto in una luce perfetta, il finale punto d'incontro degli eterni illusi. Senza tempo, senza ardore, mi sfugge quel suono di spartiti divini, quale palco appoggiato alle nubi ospiterebbe la mia storia, quale spettacolo proferire con lumi in quel tempo perpetuo. Mi perdo, forse, nel senso svuotato di un discorso timoroso di noia. Come un pezzo di nulla, schianto comunque sopra il duro terreno di un vero infuocato, svanendo in un rammarico dolce.